Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bene ragazzi, bentornati sul nostro canale Siamo i Grananas e stiamo tornati con Nord Division One Moltacci tua Ma io proprio mi giro l'ora No, non è lui, è mascherato Non so che sto dicendo Comunque dai, no, mi ricordo c'è anche la Venezia e il Lucas Ma c'è tutto il PSG No, a parte uno c'è da Marzia e da tutti i PSG Ok, tanto ti rompiamo il culo Non c'è da lì, bravo C'è di tirano, c'è di tirano Oddio, no, va bene, va bene Tira, no, devi tirano Stavo, non potevo passà Ma non devi passare Non ti tiro la la, non signor mai la la Eh, caccio d'angolo magari, che dici Beh, dai, i Brahim mi dice, che è Vabbè comunque, non c'è Questa è la nostra messina Oddio, eccolo, leva Ci dobbiamo gasare perché se vinciamo questa partita ci gasiamo tutti quanti Oh, porca noia Oh, bello, bello, bello Bello Metti in mezzo Bello Metti in mezzo Eh, sì, ho capito Ci sto, ci sto, ci sto Oh, bello Oh, bello Con il mobile Con il giro Mamma mia Che t'ho dito Oh, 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 oh Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Ma lui, si deve far quel numero, no? Deve spazzare la mia città Mamma mia ragazzi 1 a 0 Continuiamo a avere sensazioni di merda, però Vai, vai, vai 1 a 0 Ma che cazzo fai Vai, nostra Ma che stai Ma sei la bottiglia, no? Che tu, vabbè, ma come stai Io pensavo che... Ma che forti Pensavo che eravamo battere a commissione veloce Ho capito Ma era comunque il passaggio del merda Se battere a commissione veloce, no? Ah, mojinto Ah, mojinto, mojinto Ah, quindi non è giusto Sì, sì, non... Mamma mia Ho già preso un colpo Guarda Britta quanto sta 022 Vabbè, abbiamo vinto Dai E quindi, facciamo un'altra artita Incredibile... Quante cose, qua vabbè, hai due a quadra Eh, due a quadra Eh, lui, ha il duarte Si, è due a quadra Sì e siamo pronti Per continuare la nostra striscia positiva Dopo due vittorio di seguido Incredibile Pallo di che Che cazzo Ma come sta? Dato ho detto basta Dato stacca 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 Comunque ce Mi ritende scherzandosi Semmo di fuori Semmo di fuori Una partita con i bridge contro Così una zero Tranquillo Va uno rollo Un razzo un fumo No un fumo non ci si bigarazzo ma che cazzo come cazzo ti sai vai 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 ma chi è? pure lui da Neuer chi è? ah che cosa come si chiama? quello del CSKA? è bonaaaa forco tu che sei manierato chi cazzo sei maniato no rica non è possibile cascavo da solo eh arbitro oh che cazzo è? tu ti è rotolato Eeeh Non importa, non importa, non importa VAM PERCI È POSSIBILE Dai Mannaggia, mannaggia Ah, questi bug Oh, ole, eccolo alto Pallo E che caglie Non è che piavole questo, ma dove è un navolo Montella Io vorrei farvi notare che cazzo di azione Va bene, però Cioè, che cazzo di passaggio di da dentro è spettacolare Controllo palla Controllo palla Perfetto proprio Mamma me Tiro al bacio Ancora Lewandowski Lewandowski Ma guarda, ma tu come cazzo fa a dire che non è posto Che non è posto L'HO FATTO L'HO FATTO COSII Mamma mia Orgoglio polacco Robert Lewandowski No, che contrasto di merda E' fuori gioco Eh, eh Vai, vai, vai Ai, ahia Ma sono troppo di error Ogni volta è una testata No, eh No, yeah Incredibile, ora, Royce Si, ora Quaritempo, massimo Incredibile Pirlo, pirlo Tac Tac Arita Ti, il tac Mamma mia Che eleganza Per immobile Che sei Mamma mia Mamma mia Questo è già un po' Orgoglio italiano Giustamente Eh Giusto Vai così Guarda qua che sconellola Perfetto Mamma Mi fa finire Olè Questa battaglia che Pratica l'uva Che magari ci sono disconnette Non si sa mai È vero Pratica che sono l'uva a zero Disconnessione l'89 Va bene Questa qua Accorriiedro No, rho Da cazzo Inizio Giustale Isola Ma lì Il Stom た No Stacca Paranzia Partario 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 Va Grazie Non è che Severo Libero human Super Paranzia emotional gut agricultural e niente Voi accioli a cuoccioli No comunque un po' ci cambiano sta cosa raga, non so per prima uscita comunque va bene Tra i gran Ezra, è tutto, bella bella Grazie per la visione!